Oggi vediamo la preparazione di un filetto di maiale, quello che io ho definito come un vermone o un bruco, perché una volta terminata la cottura il prodotto finito sembrerà proprio un grosso vermone o bruco. Io andrò a utilizzare un filetto di maiale del peso di circa 1 chilo. Dobbiamo asciugarlo molto bene da eventuali residui di sangue e umidità. Per questa operazione possiamo utilizzare della normale carta da cucina. Anche se lavoriamo in casa, cerchiamo di rispettare la pulizia e le norme di igiene. Indossiamo dei guanti per alimenti, così da non arricchire di batteri ciò che stiamo preparando. Iniziamo spolverando la carne con un rub di nostra scelta. Nel mio caso ho utilizzato un cowboy rub leggero, dove la componente principale è la paprika dolce. La carne di maiale è delicata, perciò è consigliabile usare un rub che non ne cancelli il sapore. Una volta spolverato, iniziamo a coprirlo con della pancetta di maiale, avvolgendolo a spirale. Io ho la fortuna di avere un macellaio che la taglia per il lungo, così da avere delle strisce molto lunghe. Questo mi permette di non dover utilizzare decine e decine di fette di pancetta per coprirlo completamente. Ed ecco qua il nostro bel vermone, pronto per il prossimo passaggio. Normalmente lo preparo su un doppio foglio di alluminio, poiché renderà più semplice l'operazione di spostamento dal barbecue al tavolo e viceversa. Inoltre mi aiuterà a recuperare dei succhi da utilizzare per condire le fette una volta tagliate. Vedete, in questo modo è molto più facile trasportarlo, così da non rovinarlo con le pinze da barbecue. A questo punto utilizziamo la salsa agrodolce. La ricetta e la preparazione si trovano sempre sul mio blog oppure sul mio canale YouTube. Spennelliamo generosamente il nostro pezzo di carne da entrambi i lati. Con la cottura questa salsa si caramella, donando alla pancetta e al filetto un sapore croccante e molto particolare. Come al solito, per una cottura perfetta inseriamo la sonda così da misurare la temperatura al cuore. Per una perfetta cottura si consiglia una temperatura compresa tra i 67 e i 72 gradi centigradi. A 67 gradi la carne si presenterà con un leggero pallore rosa, ma molto morbida e umida, mentre a 72 la cottura sarà completa ma leggermente asciutta. Il nostro vermone è ora pronto per la cottura. Posizioniamo il nostro pezzo di carne sul barbecue. Come si può vedere, piegando i bordi a 90 gradi, creeremo una specie di contenitore che ci permetterà di raccogliere i succhi. Utilizziamo anche una sonda per l'ambiente ed entrambi i cavi li facciamo passare attraverso l'incavo del girarrosto. Chiudiamo il coperchio e completiamo la cottura che va fatta tra i 110 e i 120 gradi centigradi, sino a quando il cuore raggiungerà la temperatura desiderata, nel mio caso 67 gradi. Ed ecco il nostro vermone a fine cottura. Come si può vedere, sembra proprio un grosso verme o un grosso bruco. Ora non ci resta che affettarlo, così da poterlo servire in tavola. Come vedrete, le fette hanno un leggero pallore rosa. Buon appetito!